Adi, formica, kuma, orso, kuma, orso. Neko, gatto, neko, gatto, neko, gatto, neko, gatto. Inu, kane, inu, kane. Inu, kane, gyu, mokta. Gyu, mokta. Gyu, mokta. Gyu, mokta. Kisune, volpe. Kisune, volpe. Kisune, volpe. Kisune, volpe. Kaeru, arana. Kaeru, arana. Kaeru, arana. Kaeru, arana. Uma. Cavallo. Uma. Cavallo. Uma. Cavallo. Uma. Cavallo. Daion. Leone. Daion. Leone. Daion. Leone. Daion. Leone. Maus. Topo. Maus. Topo. Maus. Topo. Maus. Topo. Adi. Formica. Adi. Formica. Kuma. Orso. Kuma. Orso. Neko. Gat. Neko. Gat. Inu. Kane. Inu. Kane. Gyu. Muta. Gyu. Muta. Kisune. Volpe. Kisune. Volpe. Kaeru. Arana. Kaeru. Arana. Uma. Cavallo. Uma. Cavallo. Daion. Daion. Leone. Daion. Leone. Maus. Topo. Maus. Topo. Buta. Maiale. Maiale. Buta. Maiale. Buta. Maiale. Gyu. Kuchero. Kouichero. Koenu. Kuchero. Koenu. Kuchero. Kouichero. Usagi, coniglio, tora, tigre, tora, tigre, tora, tigre. Chiu shitsu, aula. Hon, libro. Hon, libro. Hon, libro. Con, libro. Croc, orologio. Croc, orologio. 机, scrivania. Scrie, scrivania. Scrie, scrivania. Doa, porta. Doa, porta. Doa, porta. Doa, porta. Maiale. Maiale. Coi, nu. Cuchero. Coi, nu. Cuchero. Usagi. Coniglio. Usagi. Coniglio. Tora. Tigre. Tora. Tigre. Sori. Uso. Tiere. Ok udah. Te54. Doa. Ovara. Hadi ku ¿ki Miami. Tu prima. Tiere. Piere. Scrivania. Doha. Porta. Doha. Porta. Yuka. Pavimento. Yuka. Pavimento. Hana. Fiore. Hana. Fiore. Hana. Fiore. Hana. Fiore. Tomodachi. Amico. Tomodachi. Amico. Tomodachi. Amico. Amico. Lesson. Lezione. Lesson. Lezione. Lesson. Lezione. Lesson. Lezione. Choke. Gesso. Choke. Gesso Choke Gesso Choke Gesso Cacusei All'uno Cacusei All'uno Cacusei All'uno Cacusei All'uno Is Sedia Is Sedia Is Sedia Is Sedia Carada Corpo Carada Corpo Carada Corpo Carada corpo hando mano hando mano hando mano hando mano yubi dito yubi dito yubi dito yubi dito ude braccio ude braccio ude braccio ude braccio hana fiore hana fiore tomodachi amico tomodachi amico lesson lezione lesson lezione chalk gesso chalk gesso alunno kakse alunno is sedia is sedia karada corpo karada corpo hando mano hando mano yubi dito yubi dito ude braccio ude braccio asi gamba asi gamba asi gamba asi gamba asi piede asi piede asi piede asi piede me occhio me occhio me occhio me occhio hana naso hana naso hana naso hana mimi orecchio mimi orecchio mimi orecchio mimi orecchio KUCHI MOKKA NECKU COLLO NECKU COLLO FUDO CIBO GYUNIKU MANZO GYUNIKU MANZO ASCII GAMBA ASCII GAMBA ASCII PIEDE MEN VISO MEN VISO ME OCCHIO ME OCCHIO HANA NASO HANA NASO MI MI ORECCHIO MI MI ORECCHIO CUCI BOCCA CUCI BOCCA NECKU COLLO NECKU COLLO FUDO CIBO FUDO CIBO GYUNIKU MANZO GYUNIKU MANZO PAM PANE PAM PANE PAM PANE PAM PANE CANDY CARAMELLA CANDY CARAMELLA CANDY CARAMELLA CANDY CARAMELLA CHIKIN POLLO CHIKIN POLLO CHIKIN POLLO Chikin Pollo Tamango Uavo Chacana Pisce Chacana Pisce Chacana Pisce Chacana Pisce Jam Marmillata Jam Marmillata Jam Marmillata Jam Marmellata Chagai mo Patata Chagai mo Patata Chagai mo Patata Chagai mo Patata Gohan Riso Gohan Riso Gohan Riso Gohan Riso Sugar Zucchero Sugar Zucchero Sugar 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 Aqua Acqua Mizu Acqua Mizu Acqua Mizu Acqua Pan Pane Pan Pane Candy Candy Caramella Candy Caramella Chicken Pollo Chicken Pollo Cone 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 Taman Acqua Cone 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 Family Cone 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 Mo, Patata, Jaagai Mo, Patata, Gohan, Rizo, Gohan, Rizo, Sugar, Zucchero, Sugar, Zucchero, 水, Aqua, Milk, Latte, Milk, Latte, Milk, Latte, Milk, Latte, Milk, Latte, 開ita, aperto,開ita, aperto,開ita, aperto,閉じる, vicino, 閉じる, vicino,閉じる, vicino,閉じる, vicino, chite, venire, chite, venire, chite, venire, 行く, partire,行く, partire,行く, partire,見て, guarda,見て, guarda,見て, guarda, 見て, guarda, miru, vedere, miru, vedere, miru, vedere, tokei, orologio, tokei, orologio, tokei, orologio, kiku, ascolta, kiku, ascolta, kiku, ascolta, kiku, ascolta, yu, dire, yu, dire, yu, dire, yu, dire, yu, dire, yu, dire, milk, latte, milk, latte, milk, latte, 開ita, aperto,開ita, aperto,開ita, aperto, togiru, vicino, togiru, vicino, kite, venire, kite, venire, kite, venire, iku, partire, iku, partire, kite, guarda, mite, guarda, miru, vedere, midere, tokei, orologio, tokei, orologio, kiku, ascolta, kiku, Ascolta. You Dire You Dire You Raccontare You Raccontare You Raccontare You Raccontare Suar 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 Stando Stare in piedi Stando Stare in piedi Stando Stare in piedi Stando stare in piedi Begin Inizio Begin Inizio Begin Inizio Begin Inizio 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 Koulu Kiamata Koulu Kiamata Koulu Kiamata Koulu Kiamata Oconau Fare Oconau Fare Oconau Fare Oconau Fare Taskete Ayuto Taskete Ayuto Taskete Ayuto Taskete Ayuto Sitteiru Koulu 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 scurru rendere you raccontare you raccontare su al sudarsi su al sudarsi stando stare in piedi stando stare in piedi begin inizio begin inizio 開始 inizio開始 inizio call chiamata call chiamata 行う fare 行う fare 助けて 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 知っている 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 作る アレンデレ 作る アレンデレ サイコロ だど サイコロ だど サイコロ だど サイコロ だど フットー サイコロ フットー サイコロ シェコロ サイコロ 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 トップ infornare friggere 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 vorere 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 avere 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 購入 acquistare 購入 acquistare 購入 Acquistare Acquistare Camminare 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 Correre Asiru Correre Correre Asiru Correre Jump Saltare Jump Saltare Jump Saltare Jump Saltare Saikoro Dado Saikoro Dado Futtosaseru Bullire Futtosaseru Bullire Yaku Infornare Yaku Infornare Cigyo Friggere Cigyo Friggere Hoshidesu Volere Hoshidesu Volere Motteru Avere Motteru Avere Kouniu Akustare Kouniu Akustare Aluku Caminare Aruku Caminare Hasiru Correre Hasiru Correre Jump Jump Saltare Jump Saltare Dance Danza Dance Danza Dance Danza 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 Asob Asobimasu Giocare Asobimasu Giocare Asobimasu Giocare Asobimasu Catturare Utau Cantare Utau Cantare Utau Cantare Utau Cantare Oiogu Notare Oiogu Notare Oiogu Notare Oiogu Notare Catto Taglio Catto Taglio Catto Taglio Catto Taglio Doro Disegnare Doro Disegnare Doro Disegnare Doro Disegnare Tacci Toccare Tacci Toccare Tacci Toccare Tacci Toccare Naku Piangere Naku Piangere Naku Piangere Naku Piangere Schi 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 Piace Schi Piace Schi Piace Tansu Tancu Tansu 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 Jokare Makuere Yeah Jokare Pagaya Jokare Pagaya Pi strike Pagaya Siendo Pagaya Pagaya Jokare Pagaya Cantare. Oyogu. Notare. Oyogu. Notare. Cutto. Taglio. Cutto. Taglio. Doro. Disegnare. Doro. Disegnare. Tocci. Toccare. Tocci. Toccare. Naku. Piangere. Naku. Piangere. Suki. Piace. Suki. Piace. Conscia. Grazie. Conscia. Grazie. Conscia. Grazie. Conscia. Grazie. Au. Incontrare. Au. Incontrare. Au. Incontrare. Au. Lavaggio. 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 Arau. Lavaggio. Arau. Lavaggio. Kiru. Indossare. Kiru. Indossare. Indossare. Kiru. Indossare. Indossare. Tobu. Volare. Tobu. Volare. Matz. Aspettare. Matsu. Aspettare. Matsu. Aspettare. Matsu. Aspettare. YAMERU FERMARE YAMERU FERMARE YAMERU FERMARE YAMERU FERMARE SINU MORIRE SINU MORIRE SINU MORIRE SINU MORIRE NECUTAI CRAVATTA NECUTAI CRAVATTA NECUTAI CRAVATTA NECUTAI cravatta naibu vivere naibu vivere naibu vivere naibu vivere conscia grazie conscia grazie au incontrare au incontrare arau lavaggio arau lavaggio kiru indossare kiru indossare tobu volare tobu volare matz aspettare matz aspettare yamiru fermare yamiru fermare sinu morire sinu morire nekutai cravatta nekutai cravatta naibu vivere naibu vivere ato ni dopo ato ni dopo ato ni dopo ta vi ancora niyote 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 giu down giu hai hai presto hai hai presto hai hai presto hai hai presto ima adesso ima adesso ima adesso ima adesso del su del su del su del su 非常 molto 非常 molto 非常 molto 非常 molto いつ quando いつ quando itz quando itz quando do kode dove do kode do kode dove do kode do kode dove Dopo. Dopo. Ancora. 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 Ni odte. Di. Ni odte. Di. Da un. Ju. Da un. Ju. Hayai. Presto. Hayai. Presto. Ima. Adesso. Ima. Adesso. Deru. Su. Deru. Su. Hijioni. Molto. Hijioni. Molto. いつ. Quando. いつ. Quando. Do. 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 Dove. Do. Do. a de a de a a ni nel ni nel ni nel ni nel happy contento happy contento happy contento happy contento contento Lieto. Réci. Lieto. Iine. Simpatico. Iine. Simpatico. Iine. Simpatico. Simpatico. Corredo. Freddo. Corredo. Freddo. Corredo. Freddo. Corredo. Freddo. Coel. Freddo. Cool. Freddo. Google. Freddo. Freddo. Hotdo. Caldo. A tanto a cai. A tanto a cai. A tanto a cai. A tanto a cai. Caldo. Amai. Dolce. Amai. Dolce. Amai. Dolce. Amai. Dolce. De. A. De. A. Ni. Nel. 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 Happy. Contento. Happy. Contento. Uresci. Lieto. Uresci. Lieto. Iine. Iine. Simpatico. Iine. Simpatico. Corredo. Freddo. Corredo. Freddo. Cur. Freddo. Freddo. O. Hotto. Caldo. Hotto. Caldo. Atatakai. Caldo. Atatakai. Caldo. Amai. Dolce. Amai. Dolce. Ok. Grande. Ok. Grande. Ok. Grande. Ok. Grande. Ci sei. Piccolo. Chisai. Piccolo. Chisai. Piccolo. Chisai. Piccolo. Cream. Plito. Cream. Plito. Cream. Plito. Cream. Plito. yogoreta sporco donai asciutto donai asciutto nureteiru bagnato hai hai veloce hai hai veloce hai hai veloce suro lento bene bene grande sporco torai asciutto torai asciutto nureteiru bagnato nureteiru bagnato hai hai veloce hai hai veloce suro lento suro lento joi bene joi bene warui male warui male hard difficile hard difficile hard difficile hard difficile cantando facile cantam facile cantan facile 簡単 facile 高i alto 高i alto 高i alto 高i alto 低 basso 低 basso 低 basso 低 basso 長いです lungo 長いです lungo 長いです lungo 長いです lungo short corto short corto short corto short corto 古い 別居 古い 別居 古い 別居 古い 別居 giovane 財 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 Ricco Dicci Ricco Hardo Difficile Hardo Difficile Cantan Facile Cantan Facile Takai Alto Takai Alto Hikui Basso Hikui Basso Nagai desu Lungo Nagai desu Lungo Shoto Corto Shoto Corto Frui Betkyo Frui Becchio Wakai Jovane Wakai Jovane Masushi Povero Masushi Povero Ritzy Ricco Dicci Ricco Ricco Iro Colore Iro Colore Iro Colore Iro Colore Iro Rosso Rosso 黒,黒,黒,黒,黒,黒,黒 青, blu 動物, animale iruka, delfino iruka, delfino iruka, delfino iruka, delfino to, elefante to, elefante to, elefante to, elefante yagi capra yagi capra yagi capra yagi capra iro colore iro colore midori verde midori verde h rosso h rosso t ki giallo ki giallo kuro nero kuro nero au au blu au blu doobutsu animale doobutsu animale iluka iluka delfino iluka iluka delfino to, elefante ELEFANTE Serpente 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 MUNÉ IL PETTO MUNÉ IL PETTO MUNÉ IL PETTO MUNÉ Il petto. Ciordà. Spalla. Ciordà. Spalla. Ciordà. Spalla. Ciordà. Spalla. Oya iubi. Pollice. Oya iubi. Pollice. Oya iubi. Pollice. Oya iubi. Pollice. Tsumasaki. Dito del piede. Tsumasaki. Dito del piede. Tsumasaki. Dito del piede. Dito del piede. Ha. Dente. Ha. Dente. ha dente ha dente i stomaco i stomaco i stomaco i stomaco gisa ginocchio gisa ginocchio gisa ginocchio gisa ginocchio back indietro back indietro back indietro back indietro ahir hanadera ahir hanadera hebi serpente hebi serpente mune il petto mune il petto cioruda spalla cioruda spalla oiaiovi pollice pollice oiaiovi pollice tsumasaki dito del piede tsumasaki dito del piede ha dente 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 i stomaco i stomaco i stomaco back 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 indietro hiji gomito hiji gomito hiji gomito hiji gomito job job lavoro job job lavoro job lavoro lavoro ishi medico i shi medico ishi medico ishi Medico Naos Infermiera Naos Infermiera Naos Infermiera Naos Infermiera Shka Dentista Shka Dentista Shka Dentista Shka Dentista Sensei Insegnante Sensei Insegnante Sensei Insegnante Sensei Insegnante Kaisatskan Poliziotto Kaisatskan Poliziotto Kaisatskan Poliziotto Kaisatskan Poliziotto Shka Pompiere Shka Pompiere Shka Pompiere Shka Pompiere Kaizoku Kazoku Famiya Kaizoku Kazoku Famiya Kaizoku Kazoku Padre Hiji Gomito Hiji Gomito Job Lavoro Job Lavoro Ishi Medico Ishi Medico Nurse Infermiera Nurse Infermiera Shikai Dentista Shikai Dentista Sensei Insegnante Sensei Insegnante Keisatskan Poliziotto Keisatskan Poliziotto Cioboshi Pompiere Cioboshi Pompiere Kazoku Famiglia Kazoku Famiglia Otoosan Padre Otoosan Padre Haja Madre Haja Madre Haja Madre Haja Madre Kadre Doi Dini Toori Sofuu Nanna Sofue Nanna Sofue Nanna Sofue Nanna Sobo Nanna Sobo Nanna Sobo Nanna 娘 Fia 娘 Fia 娘 Fia 娘 Fia Musco Filho Musco Filho Musco Filho Musco Filho Oba Tia Oba Tia Oba Oji Sio Oji Oji Sio Oji Oji Sio Oi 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 Mi pote Me Mi pote Me Mi pote Me Mi pote Me Mi pote Haha Madre Haha Madre Oya Genitori Oya Genitori Sofu Nanna Sofu Nanna Sobo Nanna Sobo Nanna Musume Filha Musume Filha Musco Filho Musco Filho Oba Tia Oba Siya Oji Sio Oji Sio Oi Mi pote Oi Mi pote Me Mi pote Me Mi pote Per Per Cerca Kadis Per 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 Bet Bet Borsa Bag Borsa Bag Borsa Bag Borsa Enpitsu Matita Enpitsu Matita Enpitsu Matita Enpitsu Matita giochi, righello Fudeire, astuccio Gomma per cancellare Noto Taccuino Noto Taccuino Noto Taccuino Noto Taccuino Hasami Forbici Hasami Forbici Hasami Forbici Hasami Forbici Norì Colla Norì Colla Norì Colla Norì Colla Asagohan Prima colazione Asagohan Prima colazione Asagohan Prima colazione Asagohan Prima colazione Kakuyohin Fornitura scolastica Kakuyohin Fornitura scolastica Bagu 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 Borsa Borsa Empitsu Matita Empitsu Matita Giochi Giochi Righello Giochi Righello Fudeire Astuccio Fudeire Astuccio Keshigom Gomma per cancellare Keshigom Gomma per cancellare Noto Taccuino Noto Taccuino Hasami Forbici Hasami Forbici Norì Colla Norì Colla Asagohan Prima colazione Asagohan Prima colazione Danci Pranzo Danci Pranzo Danci Pranzo Danci Pranzo Dina Cehna Dina Cehna Dina Cehna Dina Cehna Kitchin Kitchin Cucina Kitchin Cucina Kitchin Cucina Kitchin Maiale Maiale Cosho Pepe Cosho Pepe Cosho Pepe Cosho Pepe Più Caesna Verde Sandwich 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 Forchetta Forchetta Knife Coltello Knife Coltello Knife Coltello Knife Coltello Preto Piatto Preto Piatto Preto Piatto Preto Piatto Danci Pranzo Danci Pranzo Dinar Cena Dinar Cena Kitchen Cucina Kitchen Cucina Butaniku Maiale Butaniku Maiale Kosho Pepe Kosho Pepe Yassai Yassai Verdura Yassai Verdura Sandwich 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 Forchetta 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 Piatto Preato Piatto Fuku Abiti Fuku Abiti Fuku Abiti Fuku Abiti Kiappu Berretto Kiappu Berretto Kiappu Berretto Kiappu Berretto Boshi Cappello Boshi Cappello Boshi Cappello Boshi Cappello Boots Stivali B Boots Stivali Boots Stivali Giacchetto Giacca Giacchetto Giacca Giacchetto Giacca Giacchetto Giacca Zubon Pantaloni Zubon Pantaloni Zubon Zubon Pantaloni Cutsu Scarpe Cutsu Scarpe Cutsu Scarpe Cutsu Scarpe Skato Gona Skato Gona Skato Gona Skato Gona Cutsu shita Calzini Gona Kutsu shita Calzini Gona Kutsu shita Calzini Shatsu Camicha Shatsu Camicha Shatsu Camicia Fuku Abiti Fuku Abiti Cap Berretto Cap Berretto Boushi Cappello Boushi Cappello Boushi Stivali Boushi Stivali Giacchetto Giacca Giacchetto Giacca Zubon Pantaloni Zubon Pantaloni Cutsu Scarpe Cutsu Scarpe Scarpe Scarpto Gonna Scarpto Gonna Cutshita Calcini Cutshita Calcini Shatsu Camicia Shatsu Camicia Spots Gli Sport Spots Gli Sport Spots Gli Sport Spots Gli Sport Gitencia Bicicletta comitazione Bicicletta bicicletta Sacco Calcio Sacco Calcio Sa Curry Calcio Sacco Calcio Pallavolo Ciòsà Studia Ciòsà Studia Ciòsà Studia Ciòsà Studia Ciòsà Arrivo Ciòsà Arrivo Ciòsà Arrivo Ciòsà Arrivo Oeru Finire Oeru Finire Oeru Finire Oeru Finire Pointo Punto Pointo Punto Pointo Punto Pointo Punto Oeru Insegnare Oeru Insegnare Oeru Insegnare Insegnare Oeru Insegnare Manavu Imparare Manavu Imparare Manavu Imparare Manavu Imparare Spots Gli Sport Spots Gli Sport Gitencia Bicicletta Gitencia Bicicletta Succa Calcio Succa Calcio Pallavolo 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 Ciòsà Studia Ciòsà Studia Tzuku Tzuku Arrivo Tzuku Arrivo Oueru Finire Oueru Finire Pointo Punto Pointo Punto O Salesforce Insegnare Insegnare Manabu Imparare Manabu Imparare Tazneru Chiedere Tazneru Chiedere Tazneru Chiedere Tazneru Chiedere Kaito Risposta Kaito Risposta Kaito Risposta Kaito Risposta Yomu Leggele Yomu Leggele Yomu Leggele Yomu leggere 話す parlare 話す parlare talk talk parlare talk parlare 書きます scribe 書きます scribe 書きます scribe 書きます scribe と思う pensare と思う pensare と思う pensare と思う pensare わかる capire わかる capire わかる capire わかる capire shousan lode shousan lode shousan lode shousan lode nokoori riposo nokoori riposo nokoori riposo nokoori riposo tasneru chiedere tasneru chiedere kaitou risposta kaitou risposta yomu leggere yomu leggere hanasu parlare hanasu parlare talk parlare talk parlare kakimasu kakimasu skrivi kakimasu skrivi toomou pensare toomou pensare wakaru kapire wakaru kapire shousan lode shousan lode nokoori riposo nokoori riposo yattemiru provare yattemiru provare yattemiru provare yattemiru provare tsukaimasu uzo tsukaimasu uzo tsukaimasu uzo tsukaimasu uzo ring ringu squillare ringu squillare ringu squillare ringu squillare kukku cucinare kukku cuci 방u cucino cucinare cucinare kukku cucinare chop tritare chop tritare chop tritare chop recarcare di suisse riempire di suisse riempire nIRi bussi e riempire yuriko riempire singh de Bele. Drink. Bele. Taberu. Mangiare. Taberu. Mangiare. Taberu. Mangiare. Mangiare. 必要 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 bisogno 必要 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 Contare Yattemiru Probare Yattemiru Probare Tsukimasu Uzo Tsukimasu Uzo Ring Squillare Ring Squillare Cook Kucinare Chop Tritare Chop Tritare Nuri Tsubushi Riempire Nuri Tsubushi Riempire Drink Bere Drink Bere Taberu Mangiare Taberu Mangiare Chizio Bisogno Chizio Bisogno Counto Contare Counto Contare Pagare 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 Modificare 与える 誰 与える 誰 与える 誰 与える 誰 取得する ottenere 取得する ottenere 取得する ottenere 取得する ottenere 借りて prendere in plastito 借りて prendere in plastito 借りて prendere in plastito 借りて prendere in plastito 売る vendere 売る vendere 売る vendere 売る vendere 楽しい godeere 楽しい godeere 楽しい godeere 楽しい godeere peinto dipingere peinto dipingere peinto dipingere peinto dipingere sasoul invitare sasoul invitare sasoul invitare sasoul invitare mitsukeru trova mitsukeru trova mitsukeru trova mitsukeru trova shiharau pagare shiharau pagare pagare hengka suru modifikare hengka suru modifikare atailu dare atailu dare shutok suru ottenere kariite prendere imprasti to kariite prendere imprasti to uru vendere uru vendere tano shii godeere tano shii godeere peinto dipingere peinto dipingere sasoul invitare sasoul invitare mitsukeru trova mitsukeru trova hiku tirare humuders tirare hekù tirare imprasti tirare his achaet things pilare osu spingere osu spingere osu spingere osu spingere spingere Prendere Brake O rompere Brake O rompere Brake O rompere Brake O rompere Switch Interruttore Switch Interruttore Switch Interruttore Switch Interruttore Turno Turno giunban, turno, followする, seguire, followする, seguire, followする, seguire, followする, seguire. 叫ぶ, grido,叫ぶ, grido,叫ぶ, grido. 感じる, sentire. 感じる, sentire. 感じる, sentire. 感じる, sentire. 言い訳, scusa. 言い訳, scusa. 言い訳, scusa. 言い訳, scusa. 引く, tirare,引く, tirare. 押す, spingere. 押す, spingere. 取る, prendere. 取る, prendere. break, rompere. break, rompere. switch, interruttore. switch, interruttore. giunban, turno. giunban, turno. followする, seguire. followする, seguire. 叫ぶ, grido. 叫ぶ, grido. 感じる, sentire. 感じる, sentire. 言い訳, scusa. 言い訳, scusa. 希望, speranza. kivo, speranza. kivo, speranza. Kibo Speranza Shinpai Preoccupazione Shinpai Preoccupazione Shinpai Preoccupazione Shinpai Preoccupazione Ai Amore Ai Amore Ai Amore Ai Amore Kirai Odiare Kirai Odiare Kirai Odiare Kirai Odiare Shinpai Ru Sorriso, sorridere Simai Ru Sorriso, sorridere Simai Ru Sorriso, sorridere Simai Ru Sorriso, sorridere Varai, ridere Varai, ridere Varai, ridere Varai, ridere Simai Dormire Sii Min, dormire Sii Min, dormire Sii Min, dormire Yume Sognare Yume Sognare Yume Sognare Yume Sognare Check Da yu no kiata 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 Mi goki masu Spazzola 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 preoccupazione ai amore ai amore kirai odiare kirai odiare smile sorriso sorridere smile sorriso sorridere 笑ai ridere笑ai ridere 睡眠 dormire睡眠 dormire 夢 sogniare 夢 sogniare check dai unokkiata check dai unokkiata migokimasu spazzola migokimasu spazzola drive guidare drive guidare drive guidare drive guidare homon visita homon visita homon visita homon visita sanyo lavoro sanyo lavoro sanyo lavoro sanyo lavoro koroshimasu koroshimasu ucidere koroshimasu ucidere koroshimasu ucidere koroshimasu ucidere conservare miss perdere miss perdere miss perdere miss perdere miss perdere pick raccogliere putto mettere passaggio viseru mostrare drive guidare keep conservare keep conservare miss perdere miss pic raccogliere pic raccogliere putto mettere putto mettere pass passaggio pass passaggio miseru mostrare miseru mostrare setto impostato setto impostato setto impostato setto impostato chiedi trasportare chiedi posto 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 moscu motu taisai restare taisai restare taisai restare holdo tenere holdo tenere holdo tenere holdo tenere 秋 autunno autunno burò sofio burò sofio duro sofio burò Soffio Seiccio osuru Crescere Seiccio osuru Crescere Seiccio osuru Crescere Seiccio osuru Crescere Setto Impostato Setto Impostato Carri Trasportare Carri Trasportare Ubinibutsu Posta Ubinibutsu Posta Ocuru Inviare Ocuru Inviare Ugoku Mossa Ugoku Mossa Taizai Restare Taizai Restare Hordo Tenere Hordo Tenere Acqui Acqui Autunno Acqui Autunno Blu Soffio Blu Soffio H configuration CONS 바�arin' I mean Crescere Mais Crescere Horic Crescere Crescere grigio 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 burassakino viola burassakino viola burassakino viola burassakino viola kanji sensazione kanji sensazione kanji sensazione kanji sensazione ok tenho arrabbiato ok hotel arrabbiato ok hotel arrabbiato ok hotel arrabbiato cano c triste cano c triste cano c triste cano c triste go men na sai spiacente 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 tenki tempo meteorologico tenki tempo meteorologico tenki tempo meteorologico tenki tempo meteorologico 風が強い ventoso 風が強い ventoso 風が強い 勉強oso 風が強い 勉強oso 曇り nuboroso 曇り nuboroso 曇り nuboroso 曇り nuboroso marrone gray grigio gray grigio murasaki murasaki viola murasaki no viola kanji sensazione kanji sensazione temki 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 Tempo meteorologico. Aspro. Chava. Aspro. Sio carai. Salato. Sio carai. Salato. Sio carai. Salato. Nigai. Amaro. Nigai. Amaro. Nigai. Amaro. Nigai. Amaro. Hittori de. Solo. Hittori de. Solo. Hittori de. Solo. Kirena. Bellissimo. Bellissimo. Kirena. Bellissimo. Kirena. Bellissimo. Kirena. Bellissimo. Kawaii. Bellissimo. Miniki. Brutto. Miniki. Brutto. Miniki. Brutto. Miniki. affamato onakagasita affamato onakagasita affamato onakagasita affamato ippai ctieno ippai ctieno ippai ctieno ippai ctieno Gostoso Sawa Aspre Sawa Aspre Sio carai Salato Sio carai Salato Nigai Amaro Nigai Amaro Hitori de Solo Hitori de Solo Kirei na Bellissimo Kirei na Bellissimo Kawaii Bella Kawaii Bella Miniki Brutto Miniki Brutto Onaka gasita Affamato Onaka gasita Affamato Ippai Pieno Pieno Ippai Pieno Cocona Costoso Cocona Costoso Yasidis A buon Mercato Yasidis A buon Mercato Yasidis A buon Mercato Yasidis A buon Mercato Fuzai Assente Fuzai Assente Fuzai Ascente Fuzai Ascente Presento Presente Presento Presente Presento Presente Presento Presente Subaraしいです Grande Subaraしいです Grande Subaraしいです Grande Subaraしいです Grande Mini Destra Mini Destra Mini Destra Mini Destra Enque Il giro Enque Il giro Enque Il giro Enque Il giro Yoki Malato Yoki Malato Yoki Malato Yoki Malato Ta da Appena Ta da Appena Ta da Appena Ta da Appena Anzen Anzen Sicuro Anzen Sicuro Anzen Sicuro Anzen Sicuro Nod trusted Nod Nod Al As E' un buon mercato. Fusai. Assente. Presento. Presente. Presento. Presente. Subarashites. Grande. Subarashites. Grande. Mini. Destra. Mini. Destra. Enche. Il giro. Enche. Il giro. Piochi. Malato. Piochi. Malato. Tada. Appena. Tada. Appena. Anzen. Sicuro. Anzen. Sicuro. Nodo ga kawaiite. Assetato. Nodo ga kawaiite. Assetato. Atsui. Dispessore. Atsui. Dispessore. Atsui. Dispessore. Atsui. Dispessore. Atsui. Dispessore. Magro Yo-ai Debole Yo-ai Debole Yo-ai Debole Yo-ai Debole Si oi Forte Si oi Forte Si oi Forte Si oi Forte Ryo-ho Tutti e due Ryo-ho Tutti e due Ryo-ho Tutti e due Ryo-ho Tutti e due Mukai Attraverso Mukai Attraverso Mukai Attraverso Mukai Attraverso Mawari In giro Mawari In giro Mawari Ushiro Ushiro Muki Arretrato Ushiro Muki Arretrato Ushiro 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 ni Dietro a Ushiro ni Dietro a Ushiro Daduro a Me Tabun Pue ser Tabun Pue ser Tabun Può essere TABUN Può essere ATSUI DISPESSORE USUI DESU MAGRO USUI DESU MAGRO YAWAI DEBOLE YAWAI DEBOLE SIOI FORTE SIOI FORTE RIOHO TUTTI E DUE RIOHO TUTTI E DUE MUKAI ATTRAVERSO MUKAI ATTRAVERSO MAWARI IN GIRO MAWARI IN GIRO USHIROMUKI ARRETRATO USHIROMUKI ARRETRATO USHIRONI DIETRO A USHIRONI DIETRO A TABUN BUA ESTERE TABUN BUA ESTERE BUA ESTERE better TABUN E TABUN BUA ESTERE TIEDRO Grazie a tutti